Salve a tutti ragazzi e bentornati su Mitch Tuning E oggi finalmente cambio gli stemmi delle borchie Come potete vedere questo è quello originale della mia Mito e questo è lo stemma nuovo E quindi andiamo subito a vedere come si smonta dalla ruota e poi come applicare l'adesivo Ok ragazzi per levarci la borchia ci armiamo di cacciavite piatto molto sottile Prendiamo un panno o qualsiasi cosa da mettere internamente al cacciavite così che non andiamo a rovinare il cerchione E poi tiriamo Allora adesso che abbiamo rimosso la nostra borchia Prima gli ho dato una pulita in superficie così E adesso lo andremo a scaldare perché come ben sappiamo sotto c'è la colla Una volta scaldata le linguette le alziamo E cerchiamo un punto dove infilare il nostro cacciavite piatto E ora ris dzięki Ex testedi Questo è il secondo E adesso io lascio Adesso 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 Le Adesso bene come potete vedere i freggi vecchi sono praticamente intatti e a parte qualche segno del calciavide però questi volendo si possono aggiustare tranquillamente in caso si possono anche riutilizzare perché così facendo praticamente non ho lasciato segni quindi sono riutilizzabili quindi andiamo subito a montarli sulla nostra macchina e vediamo il risultato finale ok ragazzi come potete vedere il lavoro è venuto veramente bene mi piacciono molto ci stanno benissimo e per questo video è tutto lasciate un bel like se il video vi è piaciuto detto ciò ciao a tutti ragazzi